Rago, figlio mio! Assunno. Eh? Sono quasi tre anni che ci occupiamo del nostro piccolo Rago. Rago, vieni qui. Dai, vieni qua solo dove lo faccia. Come una sermone, tranne per il fatto che non puoi parlare. Chi è l'elefante più bello? Sento. Per questo penso che a Rago si auguro di tiro. Ma salami, guarda che lo fai da più. Eh? Mi stai stizzando l'acqua addosso? Dicono che sono la madre degli elefanti e io ne sono molto felice. Dicono che sono la madre degli elefanti e io ne sono molto felice. Dicono che sono la madre degli elefanti e io ne sono molto felice.